rocket transitions su da vinci entriamo all'interno del project manager pulsante destro e facciamo restore project archive andiamo a recuperare la cartella che abbiamo scaricato che ci è arrivata una volta comprato il pacchetto rocket da vinci transitions complete pack all'interno della quale c'è un file punto d r a che è rocket da vinci transition complet pack volume 1.1.2 d r a un click semplice qui sopra e diamo open importa il progetto in automatico da vinci resolve eccolo qui che è comparso andiamo a ad aprirlo quindi doppio clic andiamo in edit e ce l'abbiamo qui andiamo a prendere il complete pack e andiamo a fare ctrl c o comando c comunque lo andiamo a copiare apriamo il nostro progetto che ci interessa andare ad aprire andiamo sempre su master e facciamo contro il v o incolla e automaticamente ce le copierà qui se invece le volessimo anche tenere all'interno dei nostri power bins per comodità a questo punto all'interno dei power bins qui li ho già attivi perché li avevo fatti l'altra volta li ricancello che così li facciamo assieme nuovamente abbiamo la possibilità di andare a prendere il complete pack cerchiamo la sezione optimized for power bin e questa cartella la andiamo a spostare all'interno di master meglio ancora comando z invece che la scritta optimized for power bins l'apriamo andiamo a prendere solo rocket da vinci transitions e lo portiamo su power bins se power bins non ce l'avete attivo andate su view e andate ad abilitare i power bins così li avrete sempre in tutti i vostri progetti ciao a tutti